Gara di ritorno che preannuncia Scintille. Mentre l'atmosfera allo Stadio Rocco è pazzesca, più di 9.000 spettatori. Primo giro del pallone. Forza lotta, vincerai. Dalino poteva fallire e Dalino non ha fallito. Trappare 1, Catania 0. Occasione pazzesca per la Feralpi. C'è una partita incontro, Pablo Granace ha segnato la Triestina con la palla rubata. Tizillo! È il punto esclamativo sul confronto. E arriva il triplice fischio in Piacenza a Proda in finale playoff. Non è vero che è arrivato, sold out. Piacenza Trapani, Pisa Triestina. Per scrivere la storia, spinti da una grande passione.